Buonasera, buonasera a tutti e benvenuti. Benvenuti agli ospiti che vengono da lontano, ai perdifumesi che in questo periodo estivo sono al loro paese natio e a tutti i perdifumesi. È un benvenuto particolare a un ospite di riguardo che ci consente di mettere in scena la commedia di questa sera. A Pietro Palumbo, che accogliamo ovviamente con un grosso applauso. Scusateci innanzitutto per il ritardo, ma purtroppo i tempi tecnici sono... Come passa il tempo, caro Pietro? Nell'agosto, il 23 agosto del 2011, eravamo qui a rappresentare l'altra tua opera, Perché chiami di Pulcinella. E questa sera, dopo 6 anni, che oggi, che giorno è? A proposito, il più vecchio e il più giovane degli attori protagonisti di questa sera. E oggi, dopo 6 anni, siamo di nuovo qui a rappresentare queste due opere che della tua raccolta La Piazzetta racconta, sono inserite, quindi chi vuole comprare anche copia del tuo libro sicuramente farà cosa gradita. Pietro Palumbo, io magnificarlo penso non ci siano parole adatte e idonee per dire la grandezza di quest'uomo, il quale, pur essendo andato via da giovane, molto giovane, da ragazzo, da perdifumo, non ha mai dimenticato le sue origini e le celebra il suo paese, lo celebra in una maniera veramente importante. E voglio affiancare a Pietro un ospite importante che è qua con noi, che è Roberto Fronzuti. Saluto Roberto, che il quale parimenti con Pietro, anche stando lontano, portano per il perdifumo nel mondo, lo magnificano, e per noi ci fa piacere che siamo rimasti qui, quindi quando vedevi in mezzo a noi questa sera è un fatto molto molto importante. Che volevo dire? La opera che andiamo a rappresentare, Perché chiacchiere di paese, è un'opera che prevede 14 personaggi, 13 saremo per la verità questa sera, in quanto Nicola Funicello farà due parti, e avremo tra gli altri una peculiarità importante, addirittura la partecipazione di tre sorelle assieme, che saranno protagonisti, e due sacerdoti, quindi abbiamo un cast molto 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 importante. Però io devo dire solo una cosa, che Roberto nella presentazione a questo libro di Pietro ha significato molto bene quando scrive che cosa: il lavoro di Pietro Palumbo ha il merito di contribuire in modo significativo attraverso il teatro alla valorizzazione del dialetto. Caro Roberto, è proprio così, il dialetto ormai è una lingua che non esiste più, e Pietro anche di questo ti diamo merito. Parliamo ancora un po' in perdifumese, però mi rendo conto che non voglio annoiarvi di più. Noi nel preparare quest'opera ci siamo veramente divertiti, perché poi il teatro non è quello che rappresentiamo in piazza, è quello che si fa dietro le quinte, quello che si fa in 4 mesi di preparazione. Noi ce l'abbiamo messa veramente tutta. Io uso sempre dire questo: se vi faremo divertire, sicuramente lo faremo, e qualche applauso ci farà piacere, altrimenti ci farete comunque gli applausi. Vi auguro buon divertimento e a dopo, grazie. Cavene Fonzo, le faccio trovare questa bella sorpresa, ma pensiamo al commercio. Allora, 5 pacchetti di Lucky Strike, 5 pacchetti di Camel, una scatola di sigari, 3 pacchetti di cartine. Ah, ci sta pure una bella macchinetta per fare sigarette. Ma pare che non ci manca niente. Forza e coraggio, facciamo sta ammasciata. Una le più, una le meno, non fa niente. Che fai? Mamma mia, guardi! Non sapere zappa l'urto, mamma mia, mi ha già paurato!
buongiorno, non sapevo. Oui. Buongiorno Marcellino, faccio un sfaccimo da cavolo che non si può fare una passeata, non si può proprio camminare. Avete proprio ragione. Uè, che bello pacco! E per te? No, è per Fonzo. Ah, e chi lo manda? Viene l'America. Ah, adesso pure bello pisante. Usa. Senti, io queste cose che arrivano dall'America sinceramente mi sorprendono, perché noi non abbiamo bisogno di elemosine. In effetti io sono mortificato. Poi l'America, secondo te che può arrivare? Non pacco con un paio di scarpe vecchie, qualche cavosone arrobozzato, qualche pacchetto di sigarette per chi fuma, e un poco di caffè che si va a farina, manco pure un macchiero brasileiro. Quanto intricante! Ma che elemosina, chi saranno bello pensiero che hanno mandato i parenti americani, che hanno fatto fortuna e non si sono scordati questo bello giovane. Fonzo è un bravo educato vaglione, se le merita. Quando lo dici tu, tutto va pure. Ma secondo te, secondo voi, USA c'è scritto qua, che significa USA? Roba usata! Quando uno è ignorante, non capisce che USA vuol dire Stati Uniti d'America. Faccio uno sfaccimba da cavolo, se vado proprio camminare. Non sape. Che c'è, Marcellì? Non facete sentire l'ora? Ma presa, che fa? Ora vuoi sentire? Non sono più curto, i duri c'è 3/4. Tu fai cuccio curto. Sì. Una, roie, 3 e 12. Grazie, non sapevo. Prego, voglio fa un buon vaglione, eh? Ah, non sapevo. È un caro amico, vuole bene. Tu ringrazialo da parte mia. E poi ti voglio dire una cosa. Quando fai una cosa da soldi, accattate l'orologio bello come acquista, capito? State buoni. State buoni. C'è bisogno di un consiglio suo. Mi sto mettendo con la giazzina nella che mi ha già cattato un bell'orologio. Se aspetti i soldi non ronza vero, ma un catto se ne è sempre questo bravo guaglione. Saccio che era 4 anni. Non è mai contento. 4 anni sempre pili, eh? Ma sto giro era già riccio. Faceva troppo cavolo e costa. Buongiorno, Zinna. Uè, Marcellino, e che fai qua? Via da te che vai a scuola. Sapessi quanto è brutta l'ignoranza. Io vado a scuola per mumbare qualcosa. E fai buono, Marcellino, fai buono. Ma vi posso fare una domanda senza offesa? Prego, dici. Ma con chi stai parlando? Stavo parlando con Bartolomeo Cuofano, un padrone della campagna. Bartolomeo Cuofano? E lui, dove sta? Figlio mio, tu sei ancora giovane, non sai cos'è la vita. Io mi stavo preparando le risposte per rispondere a quello che mi dice il padrone. Ah, allora puoi già prevedere il tuo futuro le domande. Pennaro Zapparotto, è roba vecchia! Io faccio partonare da 30 anni, ma già saccio che lo cavole. Non è mai contento, ma non faccio fare. O padrone dice, Inna, sta cosa ora fa così perché a te è così. E io rispondo no, e quest'altro no, perché la rendita non è mai così abbondante. Facete buono, fate valere i vostri diritti, ma avevano poco stanco, la torno molto stanotte. Tutta colpa di chi lo fotendo un monacello. Ah, un monacello. E allora tenete sto bello pacchetto di sigarette. E buonasera, prima che avete a curcà, e facete una bella fumata, così subito pigliate sonno. Grazie, Marcellino, grazie. È un regalo. Però, ma ti svelano un segreto. Un segreto? E che sarebbe? Sarci a casa vostra con un monacello. E beh, Marcellino, non ti ci metti pure tu? Non è un volesse acchiappare perché voglia diventare ricco, ma già accatta un orologio, caso una l'ora meglio di chiedere non saverio, ha già fa schiattare a miria. Benedetta gioventù, vuoi acchiappò una gira? Ma che ti si mise un capo? E perché? Non tengo paura, non ci voglio provare.
ci vuole un posto adatto, che non mica esce da tutte le case. E perché? Un monacello e un aiuncello che è morto da giovane, senza battesimo, a sera torna a vive. Ah, esce la notte per mettere paura e guagliozza. Chiro è un birbante, mette paura a tutti quanti. Quando con mare in da stanza, sai e scende la coppa e secce, peggio una faina. Tu culè a bustella catena appeso a pollo, a tutte le loro esorti, ti ride in faccia così, che tu perdi un tempo per pigliare un coppolo. Ah, si ripiglia un cappuccio, me la davo doppio. Marcelli, Chiro, se perdi un coppolo, perdi i sorti e perdi pure un potere. Ma chi lo piglia, pote diventare ricco, ma pote perdere pure la capo. Allora si ruve, si ripiglia un cappuccio, a giovine la casa vostra. Ah, no, Marcelli, chi la casa mia, spetta a me. Io pure io volessi lo vago con soddisfazione. Tu, se ci vuoi provare, parla con Cinzino Sacrestano, chi lo munece lui, sai in coppa un campanato. Suona, canta e balla, perché sape che ha scampato un pericolo. Tu se lo pigli a Cinzino le fai un piacere, chi è un diavolo, adesso un capo di munacilli. Allora si ripiglia un cappiello, me la dà doppio. Marcellino è un bravo giovane, se si mette in capo una cosa, la faccio veramente. Ho munacilla a casa mia, aspetta a me. Naccia la miseria, ma c'è già mettere capo e decora, ha già trovato il tranello. Se non piglio, non mi metto più il cappello storto. Ciao stanco le fare! No, qui arriva! Me ne sono fatto troppo vieccio! Non posso camminare senza un bastone! Troppo ripassinanti faccio aspettare! Poi arriva Bartolomeo, oh, bello frisco, ehi, frisco! Se ci mancava! Zinna, grazie per un consiglio, io mi vado a parlare subito a due cenzine, se niente forte forte, siete come un giovinotto! Voglio, grazie per un giovinotto! Sì, Bartolomeo, su, puliti, pigliate velo pure chi sto con questo complimento, lo faccio con tutto il cuore! Grazie, ogni cosa è buono, momento giusto, e io marcio lì, mamma la piglia, prima che mi arrivava ciò! Che la buona salute, state per buono! State per buono! No. E che fai qua? Perché non si chiude un campagna? Vedi, padrone, un proverbio antico dice quando non ci si innuvola in coppa a montagna, piglia zappa e va in campagna. Quando non ci si innuvola a marina, piglia tiella e va a cucina. Quando non ci si innuvola lì cosa, piglia zappa e va a posa. Ma non dice niente quando face cauro. No, questa è una storia vecchia. Questa è una storia a chi non le piace la zappa. E a te, no, la zappa non ti è mai piaciuta. Questa è la verità. Una storia. È una storia. Questo proverbio antico e non si sbaglia mai. Ma perché? Veramente faceva cauro? Bartolomeo, faceva una sorta di cauro a pascia a coste che si appicciava vivo vivo. E un lavoro che ti devi da fare, quando lo fai? Lo faccio una volta. E no, io ci ho sbagliato una bella volta di vino euro, la meglio vigna rucilienta, e prima l'ha portata a venire un barone, tu vuoi far assaggiare? Ah, ma vuoi far assaggiare? E chi se non basta manco per bagnare l'orenda? Mamma, guarda, guarda. No, metti il cami. Sempre premonito, sempre premonito, sì, guarda, no, guarda. Sempre premonito, vieni. Sempre pronto per il suo lavoro. E beh, che ne dici del suo vino? Che ne dici, eh? E beh, Bartolomeo. Bartolomeo. Per me sto vino, Bartolomeo, mi sa proprio che io ti ho ragito. No, ma che stai leggendo? Ragito. Ragito. Inna, tu il vino non lo capisci proprio, che è sta verità?
Anzi, mo voglio assaggiare pure. Voglio assaggiare. La dice, ma la cito. Sì, sì, senti che dura, sì. La cito. Senti, sì. Ma senti, sei un lattone, senti. Oh. Inna, tu ne vedi, non ne capisci proprio, niente non ne capisci. Bartolomè, ne ha cominciato a offendere, potete una migliore vigna, non ci niente, però per me un vino non sai proprio fa. Tu sei una cosa, guarda che... Agito, guarda. Agito. Ti sarà buona compagnia o mi sbaglio? È arrivata Funzì, sei conchiusa l'opera. Funzì, noi siamo persone divine. Rovina, Larice. Lei, Funzì, mi sei fatta che ricordi per il mio futuro amoroso? Te l'ha già fatto. Che dici? Da sto momento il tuo destino è segnato dalle stelle e dalla buona sorte, che se leggi da un bicchiere rovino. E da un bicchiere rovino buono, che non saprà cito. E no, sto vino è una specialità. Sì, è proprio una specialità. Voglio che ti aspettate, ho una buona notizia da darti. Ah, roba rigore. Saccio solo che il carte ti portano una buona nuova. Funzì, ti vengo a trovare a più presto. Inna, va fatti in campagna piuttosto. È geloso. Io mi sono fatto troppo vecchio. Ogni gentilfidolo mi abbandona. E tu, invece di parlare, canti? Funzì, l'uccello che canta in della canciola non canta p'amore, no? Canta per raggia, canta. Ma insieme in venere la cerimonia? Ma sicuro mio, non aspettate che ti Funzì. Apri gli occhi, prima che la locella se ne abbolla dentro la canciola. Apri gli occhi, come io fermo quando è fresco. Funzina, Funzitella, tu sei un amore e tu sei una bestia. Lella, è inutile che sfandasti che io grazie non lo faccio. Se dice buono, ritondì, la femmina che non si è maritata, la rapporta a Dio. Come l'ha data? E sta verità? Uè, ma questa è storia di contando! Inna, queste sono storie che a te non ti riguardano, va fatti in campagna. Uè, se è vero che un vino va dato proprio un capo, a combattere senza la notte di uomini in giovo stomaco di fierro. Inna, sa che facciamo? Non è amata, venne ruba, no? Che ne stanno aspettando. Ne venimo, Funzì! State buoni! Io ti venne a zuffuna tutte e due, un soppo va tannanzi, ho giocato in insegnavi, e fammi a fare una bella passeata pure a me. Non serve avere una voce radetore, che a casa da cantare con lo cuore. Profumata dei fiori di nestra e sono cresciuto con un nuovo dio che un niccio che ha vestito. Angelina, mi tocca là e dice tu stai con mamma. Aspetta, fammi pigliare un poco di fiato e poi te ne faccio tutto fatto. Sofì, calmati e raccontami tutto. C'è tutto fatto. Io, amica mia, siamo passate innanzi alla vigna che cafungi. Quando a un certo punto l'ho zitto. Guardate là, che bella vengo la ruba. Nada affatto. E ma il muro è tanto alto, come facciamo? Non ci arrivamo. Io che sono una mezza azzardatona. Ha già detto, non preoccupare. Ma ci penso io. Sono levata me piedi che mi arrampi con coppo muro e faccio. E così mi ha fatto. Noi mi tenendo piedi e a te due sotto. Come tanta bocca aperta mi guarda. Ha già fatto la prima pengola, poi nata ancora. Si è pescendo quando più lontano ha già visto una bella pengola, tutta nera, bella. Ha già detto, voglio. Sono levata me chi assai, che mi allunga e faccio pure che. Ha
c'è tutto il pallongo brazzo. Quando hanno certo punto, ma già sentito a farla così. Voglio un gioco, questo no, non da pazzo fa! Io ho paura, ha gemanato uno strillo, che era buono figlio di mamma, sentendomi a strillare, se ne soffo aiuta, ma non l'ha stata appesa a muro così. Io ho già fatto uno zumbo, però l'uva mi ha già lassata. Pacciarella mia, io saccio che tu sei pacciarella. E più pacciarelle di te, non ce ne sono. Tieni, tieni, te la voglio far assaggiare. Buona, dolce. Sofì, ma io non capisco. Tu tieni tanta vigna, Taet può fare tanta uva, che può fare vino per tutto il paese. Se fai arrampicare in coppa le vite là. Ma quello è lo spirito di avventura. Lo spirito di avventura. Sofì, Sofì, io ti voglio bene e a te mi ha già pigliato. Oh, lei fa, ma dove ne ammendo? Tu sei tanto tempo. E poi ci vuole un consenso di mamma e papà. Consenso o non consenso, io a te mi ha già pigliato. E se tu hai un bonno, io faccio una cosa da pace. E che fai? Quando vai a beva la fontana, ti vai su un'anza amiche tue e poverimmo se ci sto consenso e mi sposa. Io e foto non un paccaro che tu riguardi fino a quando cambi. Ma chi sta bene che mi vuoi, ma vai innanzi a tutti quanti. Sofì, è l'amore per te che mi faccio fare spallì, poi spazzire. Io, Sofì, ti porterei in un castello fatato. Io non ti voglio più sentire una cosa da questa, se no a me non mi vedi più. Sofì, pacciarella mia, Sofì, io ti voglio bene, o bene più come solo un buono. Danno, fassamelo lontano, sta bene mamma. Aspetta, aspetta, sta bene mamma. Così vuol dire che piaccio. Ah, certo, non manchi di modestia, figlia mia. Ma non tieni niente che fa. Ah, non ci capito buono, non tieni niente che fa. Ma sa che ho cavolo, ti ha seccato un canno, che non ti faccio parlare. Ma mo sa che faccio? Ma fa una bella passiata. E poi ti aspetta a casa, mi raccomando. Ma buono, ma ne rimarrò. Meno male che se ne aiuta, ma me ne posso andare poco e poi va a cattare 4 soldi e riscatta un corpo e un rucchetto di filo. Ah, oggi è proprio una bella giornata. Vedo questo panorama. Speriamo che mi finiscono di passare in presso a sta rovuglia di panza. Mamma Sofia, è morto. Buongiorno Sofia. Buongiorno, Giulio. Fai con comodo. Oggi è proprio una bella giornata per fare una passeggiata. Che dici? Certo. Come mai sei venuto da solo? I tuoi dove li lasciate? Li ho lasciati a casa, ma mi raggiungeranno presto. Ah, ho capito. Sofì, veramente io te vorrei spiegare una cosa. Ah, dimmi, dimmi. Io te volessi dire tante cose, ma mi sento un po' confuso, ho perso le parole. Va, vogliamo decina da voto? Sarà per un'altra volta. Fatto buono, Giulia. Arrivederci. Tengo tanto da fare. Neciu, ma che ti ha messo in capo? La paglietta. E vieni a chiare, appunto. Stati buono. Ma c'è, ne vieni che ballo giullo, che io mi ha fatto un rucchetto di figlio.
cavaliere. Marcellì, cavaliere, tra di noi, cavaliere senza cavallo. Ha ragione, ha parlato con Sofia. Ah, non ci metti pure tu? Ne ha tenuto un coraggio. No, non ha già avuto tempo. Vuoi altri funghi? Guarda come sono belli. No, no, grazie, stammi lontano che mi sporchi il vestito. E giù, ma ti faccio male alla panza. Mi faccio male alla panza, tutta colpa tua, è che lo abbiamo combinato. Io? E che t'ha già fatto? E che funghi si è portata a casa? I più meglio funghi, Silvia è veloce. Silvia è veloce, e noi pure te le siamo pagati per buoni, che i funghi mi hanno combinato un guaio. È tutto il giorno che faccio innanzi al retro in dopo gabinetto. Per me erano buoni e buoni, però dipende da quando te ne si mangiati. E quando me ne sono mangiati, tutti chi che mi si portati. E mo, tengo certo il rovoglio da panza, ma si è avvelenato. E vedi quando si è astuto, chi erano in chiuro 4 kg e non ne volevano fare male. Ho un pacchetto di sigarette per accunzare la panza. No, no, grazie, non fumo, me ne devo andare. Vuoi giù, ti ha voluto fregare tutti i chirifungi, e fregate. Paga che fungi. Ma vedi, si deve sapere che lo scatta a cuore. Ah, Sofì, sei tu? Sì. Avessi visto il nipotimo? No, non ci ho visto nessuno. Non mi dici niente, che sto intronato come l'acqua allo mare. Che vi è successo? Ma pure un Marcellino mi leva la vita. Ogni giorno ce n'è una nuova, sapessi che mi ha combinato? Che mi ha combinato? Avessi scontato? No, no, da Giritto, non c'è vista nessuno, papi. Io non vanno posso più, guarda, sto essendo paccia per sacchisto. Sto essendo proprio paccia. Ma che te non si voglio dire, ma posso essere di pacci tutti quanti? Pacci, paccia siamo noi. Che so, ogni momento ce n'è una nuova, sapessi che mi ha combinato? Ma già sfugano poco, non ne posso più, no. Mi sta scoppiando la capo. No, no, ne parla pure, parla pure. La diurno stia cercando una collana e devo tiratore rugo mo. Il nipotimo Marcellino ha visto l'orgio americano con un nonno che tenia stipato e tanto mi ha torniato che non c'è stato verso che l'ha già avuto là. Ti ha lavato il pensiero e non vado a passare. Ah, tu credi? Chi lo vanno mai? Dice che all'orgio che tiene non va buono perché ne vuole uno più moderno come a chi lo ronza verio. Uno va quando lo metti vicino alle orecchie, senti suonare ore e minuti, accendendo che ripiglia, ire che ha mandato. Ma perché? Te hanno un macchinario moderno? Moderno antico, come la so, cangio vanno i soldi, pacca. E io con i soldi che tengo, ma appena riesco a cambiare. Chi di lui che muovo ragno, facendo i orgi, non so ci cominciò già fare prima. Sono ridotto a una pozza a cattano, pare gli agnelli. Noi non amiamo via collera per i nipoti, ma pensiamo ai nostri. Chi se ne cresce e se ne fa l'ossa a spese loro. Sai come si dice? Io ne ho nipoti, che roga fai? Tutto è perduto. Tieni ragione. Io poi tengo tanta ricchezza e loro. Non io non ricchissimo, ne vado a sto paese. Pure che lo voglio tanto bene, ma ne è più lontano possibile, pure l'America. Ma chi lo dice? Certo, vado non bazzo manchi a piare l'acqua a fontana. Sofì, si cammina tu poco, ti vengo a trovare. Ragambà. Quando vuoi sto sempre a casa. Ne faccio una bella parlata. Ma non c'è un campanaro, non va buono rispetto al mio. Sapete l'ora? L'ora? Noi non teniamo nessuno all'orgio. E mica tutti quanti si fanno accattare all'orgio. Mica lo tenono tutti all'orgio. La giornata c'è accensino un sacrastano che ha da mettere buono. State buono, va? State buono. Bene, sembra riccio, sembra io ricca a tutti quanti, come se era fosse la meglio, si è scordato che chiude sempre chi gli agnelli. Mo, solo perché la moglie di Saverio Paletta si creerà regina o padaterno, o paese, o marito lo chiamano Ron Saverio, per me solo un fanfarone, un chiacchierone e un festa arroccuto, rimane aliciaro e basta. Esattamente in capo, una volta per sempre, da pure una pozzanderia vuole lo sfogo suo, ma con donna se non nasce. Ma vieni, vieni, come sente. Si sentava meglio, ma a casa sopra c'erano solo cuofani e panari. Ne parimo, stati buona. Stato buona, nenne. Tu devi stare lì.
Ma abbandono. Sembra la solita canzone, ho capito, non tirano lotto. Punzi, ha davvero rubarone, ma hanno detto che questo vino è proprio buono. Ma lasciatelo proprio il prezzo, ma a me non me ne importa proprio. Ma tu sei ancora per via? Ci ho da fare la spesa, ma da quando mi ha già fatto il compagno? La spesa è aumentata. Funzi, ma che stai dicendo? Proprio questo a me non me lo devi fare, no! È geloso. È perché tutti se lo fanno fa, è perché io non me lo posso fare. È giovane, bello e caruccio, sapessi quante carezze che mi faccio. E ci credo, Funzi, i carezze piacciono a tutti quanti. Te ne ho un difetto però, Bartolomè, non riesci a cantare. Non canta? Ah, e allora non prendi i fatti nostri. Che volessi dire, cica? Chi lo tieni tu, canta. Ne Funzi, che volessi dire? Che tutti gli uccelli cantano. Perché gli uccelli non sa cantare? Speciale. Ma hanno detto che tieni una moliera piena di uccelli. Io sto parlando del pulicino, l'uccello mio che mi hanno portato. Non so però se no canarino, lo pappagallino. Ma pure che non canta, mi faccio tanta compagnia. Meno male, per un momento mi resta aiuto ancora in canna. Funzi, sai perché la gente non canta? Perché è femmina, e la femmina, Funzi, soffre la solitudine. E quindi non ci vuole l'uccello mascolo. E io, Funzi, l'uccello mascolo per te lo tengo, e come se lo tengo? Vieni in mezzo a chi la voliera che tieni, e se lo trovi mo porti. Tu porta più presto. Però tu fammi che le carte per il mio futuro amoroso, ti prego. Sì, Bartolomeo, e veremo, Aspetta, che mo ti accompagno, aspetta, aspetta. Tutto bene, ma tu chi sei? Io? James per gli americani, Giacomino per la ricerca, Giacomo per il santo. Guarda, guarda, Giacomo per religio. E quando sei venuto? Mo hai venuto con lo taxi da Napoli. Tu conosci le taxi? Taxi? Io non conosco taxi. Conosco Giorgio Peppa e la bacia d'acqua. Che te la riconosce? Fate guardare. Cosa ho cambiato in me? Cosa che ti confonde? Non sei cambiato proprio niente. Sicaria e mocca, faccia di anga rossa, gileca, le catene roar, mi pare proprio il signore. Ma che ne dubitavi? Ma è chiaro. Tutto chiaro come l'acqua della fontana. Sei elegante e non tieni più che le scarpe che facevano sentire che te facevano sentire lontano quando arrivavi. Beh, pare che parli pure pulito. Pulito? Noi in America ci laviamo tutti i giorni. Teniamo pure la bagnarola per fare lo bagno tutti i giorni. Senti, io gli ho trovato una miss. Che da che una volta mi venne una lina a me? Come si chiamava miss? Tu ti ricordi come si chiamava miss che da che mi venne una lina a me? Se la conosci tu, la posso mai conoscere io. Ci sono tante galline che vanno rassolino da capo e bascio per paese. Non sa se neanche era via la casa mia. La domanda è la Fonsina, che era conosci tutti i pili la gente. Come? Tu, Cenzina, cicala, non conoscere Emily? Parla come ti ha fatto mamma ta. Ah, yes, tu non speak americano. Emily, in Italia chiamare Emilia. O pesca chiamare Nennella. Nennella. Ti ricordi quando eravamo piccoli che mi suonava il campano con poco campanaro?
un ricordo. Erano corsa a salire in coppa chi di scalantruni. Io volevo tornare un'altra volta a suonare le campane. Un giorno di questi volevo andare. Le chiavi di campanaro tengo io. Grazie, thank you very much. State buono. Goodbye. Hello, Salvo! E chi è? Hey, girl! E chi è, Salvati? Chi capisci? Good morning! Buongiorno! Giacomino! Oh, yes! Giacomino tuo! E quando sei venuto? Mo è venuto! Vieni, aspettiamoci un po' che ti faccio un conto! Hai girato, sono stato in America. Hai girato tante città, Washington, New York, Mississippi. Hai fatto tanti mestieri. Lo capo mastro, lo metro d'hotel. E che misuravi? Non lo metro che misura, lo metro d'hotel, tu so magna. Ah, e durante tutto questo tempo, a chi ha pensato? All'amore mio per te. Tene gente che sei ritornato, eccomi qua. Hai accattato anche la casa con il casino, l'acqua di uccelliente, con tutta la terra attorno. Una volta padre mi faceva un passionario. L'hai aggiustato, la fai venire nuova e indovina come la chiamo? Il giardino delle rose. Poi ti voglio dire un'altra cosa. Giacomo, comunque un diroppo che mi tengo che fa. Stati buono. Ti vengo a trovare. Va bene. Ciao. Goodbye. Stati buono. Un'informazione, io andare trovando, io cercare, vedi tu, leggere, io andare trovando, eccomi qua, Pozzi, lascia sta, che questa non è roba per te, io volevo e chi è Fonzi? Lui Fonzi. E se non è Fonzi, chi sta Fonzo? Io avrei riconosciuto lui ieri sera al casino. Nota come una pavona. E dove l'hai conosciuta? L'ho incontrata l'altra sera al casino del Polito. Ma che zitto tu? Non voglio sapere era. Dove l'hai conosciuto? Oh, yes, io avevo incontrato lui ieri sera al casino. Come si dice? Il casino del Molino. Io incontrare lui e ballare. Ti sei incontrato al casino del Molino? Con questa? Subito ci è aspettata, tu non sei venuta. E tu subito ha ballato con sta scazzocchia? Subito, tu ci scherzi, questa scazzocchia, questa è americana. Americana o africana, sembra una femmina, Io rimasto incantata. Io ho incontrato lui e ballare, lui grande ballerino. No, Fonzi non è un grande ballerino, Fonzi grande cretino. Io ho incontrato lui e abbiamo ballato un blues. Un blues, e che è sto blues? Ubbinica signorante, un blues è un ballo americano. Un ballo americano. Fonzi, grande ballerino. Sì. Fonzi, sempre un grande cretino. Io ora volevo amico di mio padre, tu accompagnarmi? Guarda, va, sta smorfiosa, va. Sta sdollazza come una fresina smazzata. Sta spianda a casa che costa 4 mussette. Faccio giro la cervella all'uomini. Pozzi, to' veleno. Io non ho capito. Lei cosa ha detto? Meglio così. Ha detto che sei una brava ragazza e che tu
possa avere tutte le fortune di questa vita. Oh, thank you, grazie. Ma sto stupido, ma che ti faccio per tutta sta mossa? Tu accompagnarmi, ma tu picciosa. No, io non sono picciosa, solo malapensante. Fammi Eva, prima che questa moce la faccio ballare la tarantella. Io ora devo andare, ci vediamo, ciao. Buongiorno signore, dove puoi abitare? Sì, signorina, volete sapere dove io abito? Ma nemmeno vi conosco. Noi ora far conoscimento. Non male, io penso un distinto, much elegant e simpatico. Io volevo conoscere you. Signorina, mi dispiace, ma tengo tanto da fare. Aspettare, tu darmi un'informazione. Dove io trovare il signor Cacco Fungi Carbonara? Ci ho capisciuto? Tu accompagnare me a Cacco Fungi? Signorina, ma volete dire Cacco Fungi? Oh, yes. Qui è scritto Cacco Fungi e non Cacca Fungi. Lui era vecchio amico di mio padre. Lui una volta abitare a Chicago. Io portare i suoi saluti. Tu accompagnarmi? A Chicago. Ah, Chicago, ora ricordo. Era un lontano mio parente, però adesso non c'è. Però vieni che ti faccio vedere dove abito. Oh yes, tu come da Giovanni, tu casa nuova. Si li scugi, ci fai una bella una per te e una bella cozzone per me. Sono belli veramente, ma chi te l'ha dato? Mi ha dato di Fonzo che stava a prendere il pacco USA. Senti, tu me la fai un'ambasciata però la portare a Fonzo. Sofì, dici che la portare e che io non voglio sentire più. Sofì, tu sai, tutto che la mazzola per te Fonzo, un falso volentieri, dimmi. Che se sei lettere soglie, la portare e la dice che non mi ha da scrivere più, perché tra me e io è tutto fornuto. Ma come, tu sei su da paccia, ma nemmeno per ambasciatore. Muoviti, corri, fa impressa, muoviti. Ma che guaio. È girata vada io. D'abitudine Fonza che sono sempre qua. Speriamo che venga, che se lettere la aggiorà. Fonzo, ti stai cercando? Marcelli, che te c'è? Che se casi lettere tue, ma da Sofia ha detto di dartele e non la devi scrivere più. Io ne voglio, riportare un'altra volta a chi te l'ha dato. Come vuoi tu, tanto ambasciatore non porta pena. Bello te lo sei fatto sto aragno. Ti sei chiuda a innamorare una cicogna. Buttata a chi lo pizza. Ma pare non maccio la fondana. A dare sempre l'ultima parola. A dare rimane sempre a darla come lui. Ma boh, l'ultima parola, aspetta a me. Suona chitarra mia,
suona il cuore rallegria, è più bella mia, sono perduta a te, i tuoi sospiri mi hanno chiamato, con il sospiro mio, arriva la voce, l'hai trovata bella mia, nella sua stanza, dimmi cosa fa, oppure che pensa, sei di conforto questa mia lontananza, corri sospiro mio, tu fermato, corri veloce come allo vento, e alla finestra fammi la facciata, questo canto ricordo innamorato, a chi gli occhi belli e lucenti, i miei tormenti voglio portare, suona chitarra mia, suona il cuore l'allegria, eccoti bella mia, sono venuta a te, i tuoi sospiri mi hanno chiamato, non ti dubbi mai, con il sospiro mio, sono fantastico, oh, questa serenata ti dà la provincia ti arriva una scoppattata. Ma lascia là, senti, è così bella sta serenata. Sono la chitarra mia, sono il cuore all'allegria. Ma la senti, è così bella. Senti che caporattina del mio cielo, una serenata. Come un po' sapete, non me l'ha mai fatta. Una serenata stupa, tenta ma rovinata la serata. Andiamo, tutte e due, a casa, su vicino e la loco. Andiamo a rimanere facili di culo. Forza! Sono le corna. La mina la loco. Chi se lo faccio? Andiamo a casa. A rimanere facili di culo. Forza! A luci liendo. Me voglio ya pia. Naci. Ana. Ma voglio io pigliare la cilentana, perché da nana che bello frisco a sta fontana, ad un bello aiozze vanno a pigliare l'acqua. Sofì, che non parli? Che ti è successo? Sei diventata muta? Muta, sorda e arrabbiata. Arrabbiata, puroi. Ti male? La fa perdonare qualcosa alla che l'americana? Sono te, ubbiri come sei arrabbiata, che oggi ti sei dimenticata che è compleanno tuo. L'americana, ma bella era, da quando cammina mi pare una pazzata. Sofì, ma so per te, auguri. E i dolci, ti piacciono così tanto? Ti voglio, ma te ne sei avvelenati. Bella che quando cammina mi pare una presina smezzata. Mannaggia a te la gelosia, ma mi vuole bene, l'amore è anche un po' di gelosia. Mannaggia la fretta, mi ha già scordato la mosciatura qua. Guarda che era tostonata, ha lasciato i dolci qua. I scarpi sassi sotto i piedi. Che sei su da paccia, mo mi mangia. Tu puoi fare meglio. Ho mangiato poco. Il mattino ha l'oro in bocca. Sofia, ti sei alzata presto stamattina? Sì, sono venuta piano poco l'acqua fondana. Fai bene, non poco l'acqua fresca faccio sempre. Comunque, volevo dirti che ho parlato con mio zio Bartolomeo e andrà a parlare con i due a casa. Ah,
Ma che conta sto babè a prima mattina? Ma sa che non ha fornito il suono. Ciullo, me ne vado, tengo tanto da fare. Fai, fai, e al nostro prossimo incontro. Buona giornata. Buona giornata. Ha già capito. Mo sono già messo pure un ruffiano. Ma cangia proprio raggiustato. A me Ciullo mi parano un baccalà, a me mi fanno e basta. Tu sai che non c'è a parlare? Che ti ha pigliato poco la corresca fondata e poi ha cantato il trucchino e lo vino, ma per una ambessa. Ah, ma se non c'è mai voluto lì? Non c'è mai voluto lì? E mo stavolta c'è chiuso, c'è sempre la prima volta. Catarì, Catarì, corri, corri! Che è successo? Un palavizzo, doppa pigna! Oh, non nasci più, tu fai una cosa, mi dà a caurare un coppo di fuoco, che io mi più un fucile, accivo un uccello, ci facevo un bello pranzetto, era un sacco di tempo che aspettavo questa occasione. Ma tu pigliare a Cirenza, ogni volta che nasci c'è sempre una novità. Fammi largo, fammi largo! Corri, corri! Oh, ma la pizza aspetta proprio a te, aspetta! È il più bello rocco che il mio cacciatore provetto. Non conosce manco la uccide! La volta non vale vita, la volta non fugge, la volta non arriva! È solo uno come te, o te passa cosa, da fornisci da una bolla di sapore. Ma sei fatto scappare! Io ti ho fatto scappare, da tanto tempo che ne pulato sta uccide! La uccello non lo malaugurio! Ah, io uccello non malaugurio! Io voglio che uccello ad da campà, ad da pulà e ad da sempre cantare! Tu sei una brava donna, una moglie eccezionale, qualcuno aveva da batte di sciurro, sei sempre a galla come lui, ci scattata e crepata! Ah, a giocare, nascimo più, ma sa che faccio? Ma ne va in dalla cucina e va a fare i patate. Va a fare i patate, che se la fai in dalla cucina, adesso tu.